Che vuoi? Che vuoi? Come hai fatto a pescarlo? Si può sapere? Ah sì, lo so chi te l'ha detto. E allora? Che impressione ti faccio? Maria. Se mi chiami Maria Stella qui nessuno ti capisce. Ma neanche io ti capisco. Mi fa l'impressione che parli a un altro. Maria, quando ero là dentro ho giurato che uscendo non avrei avuto pace finché non ti avessi trovato. Ah sì? E ora che mi hai trovata? Ti ho fatto cercare per mare e per terra, Maria Stella. E sta bene. E ora che mi hai trovata? Ho giurato che ovunque ti avessi trovata. Pure se mi avessi trovata qui dove sono? Maria Stella, sempre ti ho voluto bene in tutto questo tempo. Minuto per minuto. Ti voglio bene. Non mi importa di niente. So che la colpa è mia. So che ti voglio bene. Ti piglio e ti porto con me. Vedrai, Maria Stella. Non sono più quel malacarne che ero. Matturi! Ma che stai dicendo? Ah, e niente mi vuoi sposare. Certo che ti sposo. Se tu vuoi, ti sposo. No. C'è pure un altro che mi vuole sposare. Signore di Trapani, molto ricco. Padrone di masserie, di tonnare. È innamorato pazzo. Sarà qui tra qualche minuto. Guarda qui, ti piace? Bello, no? Me l'ha regalato lui questo. No, io non voglio sposare nessuno. Non mi sposo. Sto bene così, libera. Faccio quello che mi piace. Non devo render conto a nessuno. Mi piace ballare e ballo, mi piace cantare e canto. Ho tutto quello che voglio. Vestiti, gioielli, pellicce, gite in automobile. Il mese scorso abbiamo fatto un bel viaggio per mare, su un piroscafo di sua proprietà. Perché mi devo legare? Non sto bene così? Io non sono nata per fare la moglie. E il bambino? Perché? Non sta bene dove sta il bambino? Che gli manca? L'uomo gli va bene? Io dei teni di me messi insieme gli vuol bene? Che ti pare? Che un bambino non può fare meno della madre?